Ipotesi per un autoritratto. C'è sempre questa peccheronza che batte in testa e sulla tastiera. Più si avvicina, più mi avvicina ad ogni innata deviata divinità, ad ogni innata deviata felicità. Non guardarmi, nello specchio c'è il nome che porto. È così bello pensarsi nude, fare come i lombrichi, diventare dei fuchi, sull'erba verde cantare canzoni, sovrapporci senza illazioni, essere i mostri che amiamo, inventarci per come siamo. Credimi, bambina mia, una chiave ci attende oltre i confini, sopra innumerevoli piani, ogni giorno piove qualcosa. Dal cielo piove ogni giorno, piove l'acqua per i miei fagiolini. Le nostre apprensioni educano, i nostri timori suggeriscono, ma le nostre ossessioni si incarnano. Non so dove sei, ti scrivo una lettera che forse non leggerai. L'amore è una cura che non si cura, un corpo mai detto soltanto, due righe in più, oltre la battitura. Qualcosa si aggiunge sempre a ciò che è dato in partenza e la sete divampa anche dopo avere bevuto. Le nostre ossessioni si incarnano nelle parole. Sono parole sante e miracolose. Ma sono come le uova. Dobbiamo maneggiarle con cura. Non so dove sei. Ti scrivo una lettera che forse non leggerai. L'ho scritta da un posto che non conosco, forse. L'ho scritta per me. Non guardarmi. Nello specchio c'è il nome che porto. Capita sempre all'improvviso, inaspettatamente, forse una volta sola nella vita. Mentre parliamo, capiamo che non ci parliamo. Tu parli il tuo sistema di segni ricevuti e da ritrasmettere. Lo percorro ogni volta dall'inizio alla fine. Ed io parlo e percorro il mio. Tu senti le tue cicatrici ed io sento le mie. Tu cerchi la tua favola ed io cerco la mia. Eppure, restiamo vicine come affiancate, respiriamo due aree diverse ma uguali, non ci importa quali. Siamo la doppia immagine che può vedersi da sola. L'amore non si cura della forma. L'amore sa che la forma non è che un antidoto alla paura. Camminavo lungo il fiume e parlavo alle stelle. Un pesce da dentro l'acqua mi guardò e mi disse: l'amore resta e resterà. L'amore non si cura della forma. L'amore sa che la forma non è che un antidoto alla paura.